Viva, Madre di misericordia, viva la licenza, grazie alla nostra Sala, a te e corriamo, noi esce di chi ti chiede, a te e sospiriamo, cementi e piangenti, in questa rai di l'anima, o su dunque, avvocata nostra, rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, frutto benedetto del costero, O clemente, o via, o dolce legge di Maria Signore Pietà, Signore Pietà, Cristo Pietà, Cristo Pietà, Signore Pietà, Signore Pietà, Santa Maria, regate a noi, Santa Madre di Dio, Prega per noi, Santa Vergine delle Vergine, prega per noi, Madre di Cristo, prega per noi.